Preghiera al bambino Gesù di Praga O Gesù bambino, a te ricorro e supplico per l'intercessione della tua Santissima Madre di assistermi in questa necessità. Perché credo fermamente che la tua divinità possa soccorrermi e ho piena fiducia di ottenere questa grazia. Ti amo con tutto il cuore e con tutte le forze della mia anima. O buon Gesù, mi pento sinceramente di tutti i miei peccati e ti imploro di darmi forza, in modo che io possa sempre vincere la tentazione. Faccio oggi il fermo proposito di non offenderti più e mi offro interamente a te, disposto a soffrire prima di farti soffrire. D'ora in poi voglio servirti con tutta la fedeltà e per amore tuo, o bambino Dio. Amerò il prossimo mio come me stesso. Bambino Onnipotente, Signore Gesù, ancora una volta ti supplico di ascoltarmi in questa necessità. Ma soprattutto concedimi la grazia di possederti eternamente, in compagnia di Maria Santissima e di Giuseppe, perché io possa adorarti con tutti gli angeli e i santi della Corte Celeste. Amen Grazie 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 Grazie